Giulianova e Montegiorgio si affrontano con un background recente profondamente diverso, penalizzante lo stop forzato dal 18 aprile dei locali, allenante la serie di recupero degli ospiti che si portano dietro 7 punti in 3 gare. Out Perini, difensore il centrocampista Mantini per squalifica, ma anche Cucù infortunato, mentre i giallorossi devono rinunciare dall'inizio perlomeno a Danno, mentre ritrovano De Cerchio. Ferrini squalificato. Però c'è caso sulla linea di difesa. Gran primo tempo con una marea di azioni, anche 3 gol. Al terzo, progressione esemplare di De Cerchio che imbarazza Zizzania in duplice presa. Ancora Giulianova al quinto, gancio netto su Barlafante, ma il silenzio del fischietto di Bortolussi e l'immobilismo del collaboratore Giorgi sono quantomeno inspiegabili. Minuto decimo, bel lancio di Cipriani per Barlafante che salta il portiere, parla per Paudice, salvataggio sulla linea, il destro secco di prima intenzione della corrente Tedone, palla nel sacco, 1-0. Al 24esimo contropiede giallorosso, prima Massetti, poi il colpo finale di Tipaldi, il piede provvidenziale di Zizzania che evita il 2-0, ma il raddoppio è ritardato di pochi minuti. Pressione di Tipaldi su Zizzania, palla che arriva sui piedi di Barlafante, diagonale vincente. Il doppio vantaggio regge 2 giri di lancette fino a quando Omiccioli disegna una gran parabola imparabile su calcio di punizione per Mora e partita riaperta 2-1. Molto agonismo fino al termine di frazione, ripresa che sporca il taccuino al minuto 16 quando Albanesi, lanciato da Pampano, va vicinissimo al pari, fermato solo dal palo. 2 minuti dopo, mischiona in area, fortuna che iride ai rosso-blu che non trovano il giusto Pertugio. Al 26esimo, azione break da parte del Giulianova con Paudice che si desta, buona giocata ma pessima l'idea finale. L'espulsione di De Cerchio per il Giulianova, l'allontanamento anche di Bitetto dalla panchina ai 6 minuti finali e la grande determinazione però non bastano al Montegiorgio per acciuffare il pari. Così il Giulianova riparte da dove avevo lasciato, anche se con gran fatica.